Per il team Cancieri, Flavio Novello. Sul ring con i campioni mondiali di MMA e Muay Thai si è conclusa la Caverna Beach Sport a Scoglietti ieri sera, da 3 giorni dedicata a Davide Failla, il giovane scomparso 11 anni fa a causa della talassemia. A lui è anche dedicata la stanza al centro trasfusionale di Ragusa. Per i più piccoli che si sottopongono alle trasfusioni, macchinari nuovi sono stati acquistati grazie ai fondi ricavati dalla manifestazione dello scorso anno e devoluti dalla famiglia Failla Polizzi. Sabato sera il papà di Davide, Angelo, ha parlato dal palco sensibilizzando anche i cittadini alla donazione del sangue. Siamo giunti all'11° anno che manca Davide. Nel dolore, come ogni anno dico, per me questo giorno è una festa che lo pensiamo tutti insieme. E sì, Davide che dire, era il gioiellino forse del centro trasfusionale, perché dava coraggio a tutti e la sua voglia di vivere si tirava tutti i ragazzini dietro di lui. Sabato sera si è anche tenuta la prima tappa provinciale del concorso nazionale Una ragazza per il cinema, giunta alla 30ª edizione organizzata dalla Sanzone 20. Ad aggiudicarsi il titolo, Soviana Vallone. Avremo 3 tappe, 2 provinciali e 1 regionale. Poi dalla regionale si parte per la nazionale. Le tappe sono una qui, perché noi inauguriamo sempre la prima tappa, la facciamo sempre al Caverna Beach, e poi la seconda sarà fatta al Molo a Scoglietti e la finale regionale a Chiaramonte. Ieri sera grande attesa per la sfida sul ring dei campioni mondiali del Muay Thai MMA. A Scoglietti è arrivato anche il Little Wonder Dragan Pesic, che si è aggiudicato la sfida. Gli altri fighter noti che sono riusciti a ottenere la vittoria sono Luca Gravina e Michael Samperi. Lui è molto onorato di essere qua, si è preparato 1 mese e mezzo molto duramente, ha preso un po' di peso perché non è il suo peso ideale. È la prima volta che c'è un evento di questa vittoria, quindi onorerà il pubblico, darà spettacolo, però vuole vincere, perché questo, lui è venuto qua per vincere, è un match molto importante per lui.